Una volta la lepre stava vantandosi con gli altri animali di quanto fosse veloce. Nessuno riesce a superarmi quando corro al massimo. C'è qualcuno che vuole sfidarmi? La tartaruga con molta calma rispose, io accetto la sfida. Stai scherzando? Sorrise incredula la lepre. Potrei doppiarti fino alla nausea. Non vantarti fino a quando non avrai vinto, rispose tranquilla la tartaruga. Facciamo la gara! Si accortarono sul percorso e la gara ebbe inizio. La lepre scattò come una molla su e giù per le colline finché sparì alla vista. Seminata la tartaruga, si fermò e sorridendo soddisfatta si sdraiò, decisa a farsi un bel sonnellino. La tartaruga intanto procedeva lentamente, con calma e costanza. Quando la lepre si svegliò, si accorsi di avere dormito troppo e partì come un razzo, ma ormai era troppo tardi. Aveva perso. La tartaruga, senza nemmeno il fiatone, dichiarò La calma e la costanza vincono sempre. Grazie a tutti.